La senti, la carezza della mia mano avvolta nel tuo abbraccio? Sono io che t'ascolto mentre il cuore riposa. Gai e stelle si affacciano e ridono di noi, dei bei tempi andati. Custodiamo nei ricordi più grandi quei profumi di erba appena tagliata, tacita pioggia che avremmo continuato ad ammirare dinanzi a steli d'avena. Se la pioggia ancora cadrà, vorrò essere lacrima sottile che accompagna il tuo viso.